alternata e quindi non è stata secondo me forse la partita migliore di entrambe le squadre, perché non sono riusciti a dare continuità al gioco come magari volevano, però in una partita così importante credo che sia normale. Prosegue la scia di piccole e grandi soddisfazioni per la nazionale di pallavolo. Giorni fa siete stati premiati con il premio Brera, sintomo che al di là di come è andata avete lasciato una piccola grande scia nel paese. Sì, è una cosa che dobbiamo alimentare, perché sicuramente abbiamo acceso un riflettore su di noi, però questo non deve cambiare niente in palestra per noi in quanto aspettative, in quanto a come stiamo affrontando il percorso. Dobbiamo solo sfruttarlo meglio noi come federazione per riuscire a far sì che ci sia ancora tanto entusiasmo intorno al movimento e a sfruttare questo momento un po' per tutto. Io lo sto sfruttando con persone che mi stanno aiutando a studiare di più la pallavolo e credo che questa sia una grande occasione e cerco di sfruttarla al meglio. Chiede di spendere una mezza parola, so che un coach fa fatica perché se no sembrano gelosie, però l'intelligenza di Lucia Bosetti è qualcosa di speciale per la pallavolo italiana, non solo per Scandicci. Lucia è fantastica, perché devo dire sono contento del suo percorso, perché doveva recuperare le sue sicurezze e vederla così mi fa un enorme piacere, perché so il momento che magari ha attraversato e vederla così è un gran piacere. Mi chiedo semplicemente, mi immagino di sì, è sempre emozionante per lei venire a vedere Conegliano, nel senso che in realtà è un filo che non si è mai staccato. Ma sì, Conegliano, ma ieri sono stato a Casalmaggiore, diciamo che mi manca in generale il campo, mi manca da morire, però posso fare altre cose e cerco di sfruttare questa occasione studiando il più possibile e mi toglierò la ruggine da maggio in poi. Lo stai facendo bene, quindi complimenti, no? Non lo so, adesso devo vedere se lo farò bene o meno, perché anche l'anno scorso all'inizio è stato comunque tosto ricominciare dopo un periodo. Penso che sia un po' come un giocatore che sta parecchio fermo, no? Deve recuperare e un allenatore si allena quanto una giocatrice a stare in palestra. A maggio qualificazioni importanti, non banali, ecco. Come? A maggio è, insomma, partite che valgono. Oddio, maggio sarà la preparazione che inizia con la Volleyball Nation League, poi ci sarà la qualificazione, sarà ad agosto e abbiamo il tempo per prepararlo e il talento per riuscire a farlo, quindi abbiamo tempo, abbiamo talento e sfrutteremo al meglio. Coach, grazie. A voi. Lucia, ti ha detto sei stata grandissima, lo ha confermato anche Mazzanti. Bene. Sono contenta solo del risultato, era importantissimo per noi e grandi tutte. È stato veramente difficile ma ce l'abbiamo fatta. Un primo set dove stentavi a carburare e poi hai trovato man mano l'andazzo. Un po' tutti il primo siamo faticato, perché quando un parziale finisce 14-15 alla fine non è solo una che fa fatica. Però l'importante è che come squadra ne siamo uscite, quindi questa è la cosa che conta di più per me. Una partita a un certo punto tesa, molto difficile da giocare, no? Certo, perché comunque anche loro avevano una pressione di dover vincere per forza, non è mai facile esprimersi al massimo così. Quindi è stato bello e a posto. Complimenti perché Mazzanti insomma ti ha guardato. Grazie. Okay. Allora aspettiamo un attimo, dopo Mazzanti, dopo Lucia Bosetti, proviamo ad andare in casa Conegliano, anche se mi pare non ci sia tanta voglia di parlare. Le ragazze sono sparite tutte dal parquet. Noi abbiamo parlato appunto con Mazzanti, come avete sentito in precedenza, abbiamo parlato con
con Lucia Bosetti, che abbiamo trovato qui all'ingresso mentre stava firmando autografi e ricevendo complimenti. I complimenti glieli aveva fatti anche Mazzanti, come avete potuto sentire. Adesso c'è Daniele Santarelli a colloquio con il presidente maschio, uno dei due presidenti appunto della compagine coneglianese. Vediamo se tra poco si libererà. Vedo che Maschio gli sta facendo vedere gli altri risultati, immagino, perché a questo punto non sappiamo che cosa possa succedere o che cosa si sia determinato con i risultati e cosa possa terminarsi ancora con questi risultati che arrivano e che riguardano in questo caso appunto il futuro di Conegliano, che potrebbe andare ugualmente con la seconda piazza, con la seconda posizione, che però sappiamo è un pochino più difficile rispetto a quello che avrà da lottare la compagine appunto di Savino Del Bene e Scandicci, perché messa decisamente meglio per quanto riguarda i punti finora fatti. A vittorie questa sera, con la vittoria appunto della Savino, la Savino ci sorpassa, e quindi vediamo se riusciamo ad avere il nostro, vediamo se riusciamo ad avere la possibilità di portare ai microfoni Daniele Santarelli, ma sappiamo che non è che ci sia tanta voglia di parlare. Vediamo se riesco ad averlo. Eccolo qua. Beh, intanto grazie Daniele, perché immagino che in questi momenti ci sia anche poca voglia di parlare. No, fa parte del nostro lavoro, dobbiamo tirar fuori quelle energie che ci sono rimaste. Dispiace tanto perché un tie break così perso in questo modo, poi eravamo partite molto bene, 3-1, abbiamo preso 2 murate secche che ci hanno portato sul 3 pari, da lì ci siamo spenti. Peccato davvero, abbiamo giocato a tratti perché a corrente alternata, esatto, perché abbiamo fatto dei momenti in cui abbiamo fatto secondo me un'ottima pallavolo, dei momenti in cui invece abbiamo sbagliato l'inverosimile. Il tie break è stato i primi 8 errori, credo che ne abbiamo fatti almeno 4 o 5 noi, quindi diventa difficile perché loro secondo me sono state ordinate e hanno sbagliato molto poco. Poi lo sappiamo come giocano, ci sono determinati d'attacco per loro fondamentali che spesso tolgono le castagne dal fuoco, no? In determinate situazioni noi giochiamo più di squadra e spesso questa è stata la nostra forza. A volte noi paghiamo un po' il fatto che qualche giocatrice non è in giornata, però finché c'è speranza noi ci proviamo, quindi vediamo adesso che cosa dice la classifica e aspettiamo il prossimo turno. Noi stavi guardando col presidente? Sì, adesso facevamo 2 calcoli, ma sono dei calcoli non facili da fare a 4-4-8, però noi giocheremo la prossima gara contro Ucce in casa martedì, volendo vincere a tutti i costi perché vogliamo continuare in questa competizione e ci proveremo in tutti i modi. È incredibile perché abbiamo pagato a caro prezzo un passo falso e purtroppo questa competizione è così. Poi sappiamo bene che la seconda gara non sono alibi, credo. No. Cioè, la gara a Sverin noi abbiamo sprecato 8 pallette in primo set e già lì ci siamo complicati il cammino. Abbiamo giocato la seconda gara contro Sverin 3 giorni dopo la Final Four di Coppa Italia persa, eravamo sotto 2-0, abbiamo recuperato, quindi secondo me noi ci meritiamo di passare. Purtroppo questo è un girone non facile, con i 6 con i ma non si fa nessun calcolo, ci proveremo in tutti i modi perché vogliamo assolutamente provare a continuare in questa competizione. Grazie a Daniele Santarelli, concludiamo, vediamo se riusciamo magari a prendere qualcun altro per quanto concerne la possibilità di avere qualche altra giocatrice ai nostri microfoni. Vediamo se riusciamo perlomeno ad avere Lia Malinov, che è l'ex di turno. Vediamo se riusciamo a raggiungerla in tempo breve. Ci sarebbe anche Parisi dopo. Vediamo se riusciamo ad andare su Lia. Sì, allora. Sì, ci siamo. Ecco, sì, tranquilla.
Stiamo aspettando Ofelia Malinov, che naturalmente ha chiesto alcune cose, adesso stanno portandogli qui sul parquet del Mambela Forum. Tra poco sentiremo appunto l'ex di turno, diciamo così, Ofelia Malinov, che cosa stavi chiedendo? La vittoria l'hai portata, l'hai presa? Sì, siamo molto contenti perché lasciare fuori Conegliano penso che sia una grandissima cosa. Abbiamo iniziato un po' con il freno a mano tirato e si è visto che dopo, se le lasciamo giocare, ovviamente è difficile stargli dietro. Sono contenta perché abbiamo avuto una reazione, forse potevamo chiuderla un po' prima perché il quarto set abbiamo regalato veramente tanto. Però comunque sono veramente contenta perché è uno degli obiettivi della società, quello di passare il girone, ed era già difficile visto che eravamo in girone con Conegliano, però sono contenta. Hai giocato sotto gli occhi di Mazzanti, ma ormai ci sei abituata, quindi lui ha detto bene, che è rimasto contento. Sì, beh, è uno stimolo in più quando viene a vederci, quindi ben venga. Adesso c'è questo obiettivo, insomma, centrato, direi bene, per la Savino. No, esatto, siamo contenti, quindi non ci siamo posti limiti. Penso che dobbiamo affrontare le prossime partite con la massima serenità, con la consapevolezza che non abbiamo niente da perdere e giocare al massimo, perché se giochiamo pensando troppo dopo... Esatto, e quindi bisogna giocare e basta. Bocca al lupo e buona continuazione. Grazie mille, ciao. Grazie. Bene, io direi che possiamo chiudere qui, Enzo, no? E quindi ci fermiamo qui, vi auguriamo la buonanotte, una buona serata. Non sarà un rientro felice a Conegliano per il pullman della squadra e anche per quello dei tifosi, però insomma 3-2 si porta a casa. Facciamo una cosa, giriamoci e andiamo da Carlo Parisi, che è da questa parte. Andiamo da Carlo Parisi per scoprire insieme se riusciamo ad avere anche noi il microfono. Sono le nostre possibilità, però diciamo che l'inizio del secondo set è stato una buona iniezione di fiducia per riprendere piano piano, diciamo così, le nostre caratteristiche e mettere in evidenza quelle che sono le nostre caratteristiche. Quindi il lavoro di muro difesa è stato più coadiuvato anche da una buona battuta, è stato più efficace. È ovvio che avendo tirato tanto secondo e terzo set può capitare anche contro questa squadra di, insomma, non riuscire a mantenere quella continuità, quindi il quarto l'abbiamo perso nelle battute finali, però devo dire che alla fine il quinto set è stato una dimostrazione di grande voglia, di grande forza di questa squadra, che deve cogliere questo messaggio da questa partita per credere molto di più nelle sue possibilità, perché è vero che ormai quello che è passato, però dobbiamo imparare, è una partita che fa crescere e dobbiamo prendere assolutamente tutto quello tutti i segnali che sono arrivati da una partita come questa. Ora la qualificazione è un passo, serve un altro ultimo sforzo. Ma diciamo che la vittoria di stasera era dentro o fuori per entrambe, nel senso che noi avevamo qualche chance in più, nel senso che abbiamo qualche punto in più, quindi poi a parità di vittorie diventano determinati punti, però guarda, quello che abbiamo fatto stasera credo che alla fine è determinante per il passaggio del turno, quindi dobbiamo solo che essere soddisfatti. Chiede una forzatura a un coach che naturalmente deve pensare a tutto lo spogliatoio. Oggi stasera però una parolina per Lucia Bosetti me la spende. Ma io l'ho già spesa nel suo orecchio perché ho fatto dei complimenti e lei è un giocatore che a me piace tanto e mi diverte tanto vederla giocare nel campo. Stasera la bravura sua è stata quella di rientrare piano piano in partita dopo un inizio per lei, non solo per lei, ma per lei in particolare, dove in attacco faceva fatica, ha trovato la forza, le energie e anche tutto quello che è il suo bagaglio per essere quella che è, insomma, la leader di questa squadra. Per battere Conegliano tutti i fondamentali devono essere al top. Il muro oggi è stato strepitoso in più di un'occasione. Ma non è la prima volta che questa squadra riesce a esprimersi muro difesa bene, e quando non lo fa è perché perde un po' di fiducia nelle sue possibilità, ha fretta di chiudere
e non ha la pazienza di aspettare l'avversario anche al muro difesa. Questa sera lo abbiamo fatto e le devo dire che ancora una volta questa è stata un'ulteriore risposta, una conferma anche a quello che abbiamo fatto domenica contro Monza. Grazie. Bocca al lupo, grazie. E così abbiamo concluso, ricordavamo, quindi chiudiamo qui il nostro collegamento dal Nelson Mandela Forum di Firenze. Savino del Bene Scandicci batte Imoco Conegliano 3-2 e la qualificazione ai quarti di finale si complica maledettamente per la formazione di Daniele Santarelli. Staremo a vedere gli altri risultati e l'ultima partita in casa, appunto, che dovrà disputare la formazione di Conegliano. A tutti voi, buona nottata.